intelligenti e bene dice sempre buongiorno e buonasera sempre buongiorno e buonasera però no per carità mia vendine male per l'amore di dio uno dice sempre buongiorno e buonasera però giovanni che ne pensi che ne pensi che fa lavoro c'è ora però non si può dire proprio che lavora sta a montagna cerco un animale che parola su montagna cerca la bestia sono tre anni che cerca la bestia cerca la bestia il lavoro cerca la bestia cerca lo sanbeco mio tanto non lo trovo è venuto tre anni fa con la moglie per cercare lo sanbeco mio tanto non lo trovo sono bravo peccato però che giovanni è bravo è bravo a te la voce no però è bravo è bravo a te la voce non passa sempre per la strada anche noi passano intanto per la strada si una volta passarei una volta passano a volte passano tutte e due insieme dammi la passare ma io con me c'è un bambino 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 su anni non c'è un bambino ero di rifugio c'hanno anche un bambino E come stai? Benissimo. Benissimo. Con un padre sempre in montagna. Buon giorno e buonasera. Una madre passa un paese, a volte passa insieme con il Marisa, a volte passa il bambino da solo, alle volte un passato a fare con il scuro. Che bella vita in questi paesi. Dio ci sta a mio amore.